Grazie al professor Botturi per questa relazione sintetica ma allo stesso tempo estremamente profonda, recuperando addirittura nelle radici storiche e culturali quello che è il processo di secolarizzazione che, diceva, con la forza di un gigante Giovanni Paolo II ha contribuito a rovesciare. La seconda relazione, come in qualche modo già ci anticipava il professor Botturi, vertirà proprio su quello che è un luogo forse estremamente decisivo per cui questa ricomposizione dell'umano può avvenire, indicato come tale proprio da Giovanni Paolo II. La seconda relazione sarà tenuta dal professor Juan José Pérez Soba Díaz del Corral, che è docente ordinario di teologia pastorale del matrimonio e della famiglia del Pontificio Istituto Teologico Giovanni Paolo II di Roma. Anche in questo caso vorrei introdurre questa seconda relazione con una breve citazione di Monsignor Negri che recita così: il magistero di Giovanni Paolo II è stato incentrato sull'uomo, sul matrimonio, sulla sacralità della vita, sulla responsabilità della paternità e della maternità, sulla vocazione a realizzare nel mondo quel matrimonio cristiano che è la cosa più alta di cui l'uomo possa accedere sulla terra, reale immagine ed esperienza della Trinità nel cuore dell'uomo e nei rapporti che caratterizzano la sua vita personale e sociale. Al professore quindi il compito di addentrarci in quello che è questa vicenda così importante, sottolineata in molti modi da Giovanni Paolo II, ancor prima direi di quando appunto era già Papa, quando ancora era sacerdote. Nella intervista rilasciata a Messori nel 94, nel libro Intervista, confidava questo Giovanni Paolo II: da giovane sacerdote imparai ad amare l'amore umano. Questo è uno dei temi fondamentali su cui concentrai il mio sacerdozio, il mio ministero sul pulpito, nel confessionale e anche attraverso la parola scritta. Allora la parola al professor Soba. La luce che illumina ogni uomo, la relazione d'amore che ci salva. Ringrazio essere qui per testimoniare questa visione di Giovanni Paolo II che ci ha portato una unità profonda, questo è il mio argomento, tra l'esperienza di amore e la salvezza dell'uomo. L'amore ci salva, ma cosa significa questo? Veniva nel mondo la luce vera, che è quella che illumina ogni uomo. Veramente per noi è sempre un stupore ascoltare queste parole. Ed è del prologo di San Giovanni, no? La loro potenza è all'interno di un mondo simbolico che certamente introduce il cosmo in qualcosa che le trascende, ma che tocca profondamente l'interiore dell'uomo, no? E entrare in questa esperienza è un'esperienza, e come il mistero rappresenta sempre una fonte di significato per noi. Dobbiamo entrare in un mistero per trovare il significato della nostra vita. In questo caso ci troviamo soprattutto un'esperienza di luce. La luce è la cosa prima creata, è quella che nessuno ha nessun dubbio di che la luce è buona. L'oscurità è cattiva. Questa è una diversità enorme, iniziale, che è nel cuore di qualsiasi uomo. Per questo anche con una profonda universalità. Ed è una luce che nasce dal mistero di una rivelazione che ha in sé un senso di donazione.
Dio ci dà qualcosa che è veramente preziosa e che dobbiamo prenderla su di noi per capire veramente il valore di ogni cosa. Questa è la rivelazione del mistero del Logos, nel quale si trova la vera ragione della nostra esistenza. Questo per noi è una chiamata per uccidere noi stessi, che questo è veramente il senso profondo della conversione. E in questa chiamata la conoscenza è centrale. Il valore dei simboli qui raggiunge una grandezza e una sublimità unica, è una provocazione al pensiero umano, che dobbiamo rispondere con una chiamata per entrare veramente in questo mondo che è nato da Dio e ci offre come un dono. Il Logos umano è luce. La menzione iniziale di questo Logos, con il suo sorprendente valore divino, che ha dato origine a tantissime interpretazioni, è ancorata in un'audace unione tra la letteratura sapienziale, che era ebraica, invece con la filosofia greca. La prima parlava di una sapienza che era divina, che era il primo realtà nella quale Dio comunicava al mondo tutta la sua bontà. E questo trasformandola e rendendola all'uomo amico di Dio. Invece la seconda, la filosofia, cercava una luce umana che fosse capace di entrare in qualche ragione, in qualche esplicazione del cosmo. E era più un movimento di accesa. E questo è un momento straordinario di un dialogo di due tradizioni che trovano adesso un momento molto specifico e molto forte e che si insegna tantissimo. Ma questo trovava un luogo determinato, che è la Koiné mediterranea, nel quale in una certa prima universizzazione della cultura era necessario questo dialogo per trovare una verità che poteva arrivare a ogni uomo. In questo caso la letteratura sapienziale viene utilizzata come mediatrice, fungendo da esempio primario di come la sapienza comunicata da Dio fosse in grado di stabilire una comprensione iniziale sempre con questa portata universale. Si basava su una realtà creata che in quanto tale era aperta a chiunque poteva contemplarla, sebbene richiedesse una mediazione storica, dove si incontravano molti ostacoli a una ricezione autentica di questa rivelazione divina. A una certa drammaticità, questo dono di Dio non si riceve di qualsiasi modo e sempre con una certa difficoltà. La scelta che guida a San Giovanni in questo prologo è veramente affascinante, perché è la scelta di prendere un termine greco di una tradizione non religiosa, ma una tradizione filosofica. Perché? Certamente era chiaro che lui che dice che in principio era il Logos e il Logos era Dio, non poteva dire che il Logos era Zeus. Questo era impossibile. Impossibile soprattutto perché si entrava in una teologia pagana, ma che in questa teologia pagana non aveva nessuna pretesa di verità. E spiegava le cose con un ordine soprattutto politico, per il quale l'uomo poteva capire qualcosa di se stesso, ma non una verità che salvava. E questa è la novità assoluta che il cristianesimo portava e doveva chiarire in questo momento. Certamente il mistero della salvezza doveva entrare in un rapporto personale nel quale il Logos in quanto tale aveva tanta cosa da dire. Certamente includeva la rivelazione soprattutto di una figliolanza, che era molto diversa. Questa figliolanza divina non aveva nulla a che vedere con le grandi cosmogonie, le grandi
racconti di Dio che hanno figli. Questo non è la figliolanza divina. Perché? Perché la figliolanza si prende come una rivelazione nel quale ognuno di noi trova un senso della vita. E invece tutte queste esperienze mitiche non davano questo senso, no? E Ratzinger ha fatto di questo un punto molto fondamentale, no? E riteneva che questa scelta era l'esempio della evangelizzazione, perché doveva essere sempre consapevole della sua realtà, la sua identità, che è nata dall'esperienza di Cristo e che non si può mai negare. Il dialogo è esposto in questo piano filosofico perché si vede che il cristianesimo trovava nella filosofia una certa apertura a questa verità. E soltanto la verità ci salva. Non c'è una salvezza meramente introspettiva, di una liberazione senza un riferimento a questa verità. Certamente questo esempio, che per Ratzinger è questo fondamentale, si trova di un modo molto bello in queste catechesi che erano inedite di Karol Wojtyła sul discorso di San Paolo nell'Areopago. E queste catechesi, 13 catechesi, che non si sa bene quando l'ha scritto, forse immediatamente dopo il concilio, e sono molto interessanti perché vede in questo primo dialogo la necessità di questo Dio sconosciuto. Sconosciuto, ma che si deve rivelarsi a se stesso, e come questo modo di essere sconosciuto è una luce per l'uomo. Questo grado di comprensione ci offre adesso alcuni punti veramente interessanti della nostra riflessione. Primo, il dialogo culturale che la Chiesa deve intrattenere con il mondo per compiere la sua missione deve essere sempre un dialogo nel quale la verità è centrale. E per questo deve vedere come la fede prende sul serio la ragione dell'uomo. Credo che attualmente soltanto nella Chiesa Cattolica ancora si crede qualcosa sulla ragione. Fuori dalla Chiesa l'emozione e i sentimenti sono quasi tutto, e le uniche che cercano di provare è dare senso alla vita, no? Per questo le frasi di San Giovanni Paolo II sono molto chiare, no? Una fede che non diventa cultura, una fede non pienamente accolta, non interamente pensata, non fedelmente vissuta. Questa è la cosa fondamentale. E questa esigenza interiore un logos che parla di verità e che salva. Questo è quello che dobbiamo adesso vedere. L'esigenza interiore della fede non può essere soddisfatta in qualsiasi modo. Richiede una saggezza che è la luce che nasce anche dalla fede stessa. Per questo possiamo imparare molto da questa luce. Il cristianesimo ha incontrato per prima volta un mondo, questo mondo iniziale dei tempi romani, che aveva un pluralismo religioso estremo. Ma questo è dovuto soprattutto alla delusione che dava la stessa religiosità tradizionale. I miti non erano più in grado di offrire speranza. Spiegavano il mondo, ma non davano speranza a un mondo che aveva un senso di angoscia interna. E si pensava a una degenerazione culturale, degenerazione storica, e che la religione non era capace di assumere e portare avanti in una strada nuova. Che vuol dire? Certamente la chiave di questo desiderio risiedeva nell'anelito di una salvezza che non poteva essere compresa attraverso la lente di religioni politiche, come quella di Grecia e di Roma. Erano degli astrali che spiegavano un ordine cosmico, ma non entravano nell'interiore dell'uomo. E così tutta la visione era un mondo che il tempo sempre di più degenerava,
è come questo mito di Crono che alla fine deve mangiare sempre i suoi figli. Il tempo distrugge tutto. Andiamo a un mondo, ma sempre andiamo a qualcosa di peggio. La salvezza ignorata fino all'angoscia doveva venire altrove da altri esseri diversi a questi dei. Questo rendeva le proposte delle religioni orientali, che erano più interiori, come una cosa molto attirante. E soprattutto in questa mistica che sembrava un rapporto con Dio che ci fa uscire dal mondo, che ci porta a un mondo diverso, già un mondo perfetto. Questo desiderio di trovare luce nel proprio io interiore era un campo aperto alla rivelazione cristiana. Non in quanto spiegazione, ma in quanto esperienza. Cercare una luce interiore che ci portava a qualcosa più grande era una certa apertura al cristianesimo. Tutto questo risuona potentemente dentro di noi, perché oggi constatiamo questo. Il punto chiave del dialogo ideale che abbiamo delineato risiede adesso nella salvezza. In Atene gli ascoltatori di San Paolo smisero di ascoltarlo quando riferiva alla risurrezione dei morti. Oggi potremmo immaginare che un simile cambiamento si verifica non appena qualcuno affermi di avere un messaggio di salvezza. Il rifiuto radicale, che sorse in risposta a un'affermazione incomprensibile che costituiva la follia per i greci riguardo alla risurrezione, nel nostro tempo risiede nella pretesa salvifica del cristianesimo. Per come una religione, soltanto una può salvarci. Non una pretesa assolutamente eccessiva, non è una cosa troppo orgogliosa. E questo è lo scandalo dei nostri contemporanei. Non possiamo parlare di salvezza, perché questo sarebbe una imposizione agli altri. Il ragionamento in entrambi i casi è simile. Ciò che appare superiore a quello che l'interlocutore ha stabilito come assoluto deve essere refutato, poiché la sua relativizzazione non può essere accettata in alcun modo. I greci classici rifiutavano tutto ciò che potesse mettere in discussione la ricerca di una spiritualità pura, completamente distaccata dalla materia, perché li avesse privati di questo mondo imperfetto, che consideravano una prigione per lo spirito. Oggi qualsiasi pretesa di salvezza viene interpretata come una imposizione ingiusta, che assolutizza una posizione e ne confronta impropriamente altre. L'assoluto risiede nel dialogo tra tutti, e chiunque presenti la propria posizione come se fosse qualcosa di più di un'opinione deve essere confutato. Da qui la necessità di risvegliare l'uomo moderno a un ambito in cui la questione della salvezza abbia senso e trascenda la sua banalizzazione. E questo credo che è importante. Parliamo tante volte del desiderio di salvezza, ma si chiarisce cosa è questa salvezza minimamente come una rivelazione interiore o la gente non capisce nulla. Come ha sottolineato con forza Benedetto XVI nell'enciclica Spe Salvi, esiste una vera e propria rivelazione della salvezza nell'uomo, che presenta elementi chiavi che dobbiamo considerare. Qual è il punto fondamentale? Il logos dell'agape. Parla di logos, ma è dell'agape. Giungiamo allora al punto in cui possiamo smettere di stupirci, perché la verità dell'agape, che nella sua radicale novità cristiana, è un termine assolutamente nuovo, non esiste nel greco anteriore alla versione dei 70, ci pone di fronte un interrogativo fondamentale. In questa proposizione, con tutto il suo contesto di rivelazione, emerge un paradosso fondamentale, che è quello che risiede nell'amore. Da una parte una universalità sconcertante
tutte le persone, quando parliamo di amore, capisce qualcosa. Avrà tantissime domande, ma sa che che parliamo di una cosa sua. Anche questa esperienza sempre concreta in ogni uomo. È un apprezzamento dell'esperienza eccezionale che può avvenire solo nell'amore. E questo è quello che diceva Sant'Agostino come rivelazione del suo essere interiore: è più intimo che l'intimo mio, è più alto e superiore al mio io più alto. È qualcosa che unisce al movimento interiore della propria identità, quello che in gioco è l'identità dell'uomo. E la salvezza tocca la nostra identità. Non è un uomo anonimo. Credo che una delle tragedie interne del Concilio era tutto il tema dei cristiani anonimi. Uno non può essere anonimo, deve trovare un nome. E non c'è salvezza sin trovare un nome. E questa interiorità la prendeva Sant'Agostino in quel percorso di verità. Non uscire fuori, torna a te stesso. La verità abita nell'interiore dell'uomo e si scopre che la tua natura è mutevole, trascendi te stesso. Pertanto la verità che muove l'uomo ha sempre un significato personale e che deve usare queste categorie che nascono dall'amore. In modo specifico possiamo parlare di un vero e proprio logos dell'agape, perché prendendo a fondamento questa realtà dinamica cambia il nostro di vedere le relazioni umane, di valorizzare i diversi aspetti della vita e diventare ricercatori di quella umanità che deve riflettere la dignità più profonda, veramente riconosciuta quanto amata. Con caro positivo possiamo dire: la persona è un bene verso il quale solo l'amore costituisce l'atteggiamento appropriato e valido. Questa è la verità che ci apre a una strada di salvezza. Questo modo di vivere personale può essere compreso soltanto a partire dalla profonda verità della vocazione umana. L'uomo è chiamato all'amore. Non siamo i protagonisti. Troviamo un amore e rispondiamo a un amore. L'amore ci precede. Per questo una vocazione che dà unità. No? Per questo sempre cito questa espressione di Mounier, questa progressiva unificazione di tutte le mie azioni, attraverso di esse dei miei caratteri o delle mie situazioni, è l'atto proprio della persona. Non è una unificazione sistematica e astratta, è la progressiva scoperta di un principio spirituale di vita che non riduce ciò che integra ma lo salva, lo realizza, ricreandolo dall'interno. Questo principio creativo è ciò che chiamiamo in ogni persona la sua vocazione. Questa è l'essenza della proposta culturale Giovanni Paolo II. Credere veramente in quell'amore che comunica con noi, dando senso alla nostra vita, trasformandoci e facendoci crescere. Tutto ciò significa che l'amore è tutto ciò che questo implica per l'umanità, soprattutto la sua dimensione affettiva e la libertà che risveglia in noi, non ha fatto qualcosa di privato. Il grande problema è che parliamo dell'amore ma pensiamo che il mio amore, no, che è il mio amore perché il mio amore mi comunica con una realtà universale che veramente è la luce di ogni uomo. Ma questo dobbiamo credere nell'amore. Rispetto all'amore non ci sono increduli. Tutti siamo chiamati a credere in un amore, ma uno deve sapere a che amore dà fede. Questo cambia le relazioni umane, perché è capace di offrire, per questo non essendo privato, una comunione che ci trasforma e indica la meta ultima di una pienezza di vita di portata universale. Possiamo trovarci su questo cammino nella misura in cui ne abbracciamo i fondamenti che si fondano sul presupposto tra
la correlazione amore, identità e comunione. Questo è come il centrale nella proposta di Caro Wojtyła e anche di Giovanni Paolo II. L'amore ci dà identità, è capace di costruire una comunione. Questo è quello che chiamava personalismo di partecipazione, questo è proprio il suo modo di clarificare il personalismo wojtyliano, perché è vissuto direttamente mediante la partecipazione condivisa alle azioni che costituiscono una comunione. Ciò evidenzia l'enorme valore attivo che la morte porta con sé. L'amore è contemplazione, ma l'amore è azione. Allo stesso tempo, l'amore risponde a una bellezza immensa, ma fa un bene che comunica in modo creativo. Questo questo crea un sistema relazionale che parte dall'amore perché genera inizialmente nell'uomo e costituisce il circuito primo della libertà. E l'amore, essendo interiore, intimo e trascendente, dà lo spazio per la libertà dell'uomo. La libertà dell'uomo è una libertà per amare. E questo deve essere coltivato all'interno della cultura. E per questo Caro Wojtyła sempre faceva questa contrapposizione e parlava di cultura di morte. Perché? Perché è la contraddizione più grande che può avere. Una cultura che porta alla morte. Come è possibile che il momento attuale faccia questo? Perché veramente ignora come la cultura genera l'uomo, è capace di generare. Così possiamo, citando a nostro Don Negri, richiedo di porre la società umana nella libertà in equilibrio sempre nuovo e più umani, ecco la prospettiva sociale della Chiesa, conciliare e postconciliare. Prende la libertà come elemento sociale fondamentale, ma lo spiega sempre e in questo logos dell'agape che le dà dimensione. Questo dà all'amore un senso edificante, l'amore edifica, come dice la prima Corinzi, e che nasce la condizione dialogica della persona. La persona non è la sua autocoscienza, la persona necessariamente si trova nel dialogo con gli altri. Credo che veramente il fondamento dialogico di Caro Wojtyła e dopo di Giovanni Paolo II è di Franz Rosenweich, non tanto di Buber. Credo che la sua stella di redenzione è un elemento molto fondamentale per capire come pensava veramente Wojtyła e soprattutto perché si dà questa interrelazione tra Dio e l'uomo in un agire, no? Credo che lui lo ha conosciuto mediante Levina. Levina è quello che ha fatto riconoscere a Rosenweich che nel dopoguerra era quasi sconosciuto e soltanto negli anni 70 di nuovo si è ripreso la sua conoscenza. No? La profonda riflessione della stella redenzione che è la interrelazione tra Dio, umanità e mondo basata in queste tre azioni: creazione, liberazione, redenzione. La creazione Dio-mondo, rivelazione Dio-uomo, la redenzione del mondo e l'uomo verso Dio. Questo è come la cornice, elemento fondamentale che dà alla verità dell'uomo rivelata nell'amore il senso più profondo della salvezza. Non si tratta, come vediamo, un dialogo tra opinioni, ma con un scopo specifico di verità. E ricerca di una verità che deve essere definita come redentrice, perché abbraccia la verità condivisa di tutta la storia umana. E pertanto arriviamo a quello che è il punto finale, il valore peculiare della famiglia, unico della famiglia. Che da queste premesse la luce di cui abbiamo parlato, nella quale l'umanità scopre il vero senso della propria esistenza, emerge con una forza del tutto particolare. Nella prospettiva che abbiamo presentato, che segue gli insegnamenti di San Giovanni Paolo II, la famiglia non è una comunità in più.
che si aggiunge a altre, ma possiede una centralità che è necessaria perché l'uomo possa comprendere se stesso, l'identità. Pertanto questa luce della quale parliamo non è soltanto la luce collocata sopra il monte, ma anche quella che viene posta sopra il lucerniere, perché faccia luce a tutti quelli che sono nella casa. Essa non solo rischiara le tenebre affinché la presenza della città fornisca un orientamento, ma deve illuminare tutti gli aspetti della vita all'interno di una casa, riempiendola di trascendenza divina, perché si comunichi un amore che permane e che ci permette di scoprire la nostra identità più profonda. Questo è ciò che è diventato problematico oggi. È ciò che lo stesso Giovanni Paolo II aveva espresso con profondo dolore come il punto centrale che deve guidare ogni cura per la famiglia, perché diceva: la tragedia dell'uomo moderno è che ha dimenticato chi è, non sa più chi è. Questo si vede di un modo molto particolare, come in Chesterton, in quel libro bellissimo, è ciò che non va nel mondo. Diceva, qual è la prima cosa? Dice, ciò che non va nel mondo non sono le guerre, non è la fame, sono idee cattive, per quali l'uomo non si capisce. La prima idea cattiva è quello che dice un uomo homeless, un uomo senza focolari. Questo è terribile, ma la nostra civilizzazione nasce di questa idea cattiva. Cosa accade? Accade alla fine come invece di coltivare la umanità, che è quello che fa la famiglia, invece di vedere come la cultura, quello che fornisce è un senso della vita, si fa invece una fizione di cultura. Una cultura che semplicemente ci comunica nell'astratto perché è incapace di prendere tutto il concreto per dare un senso unico. Alla fine cosa accade? È che l'uomo che non trova questo senso riempie il suo cuore di quello che è concreto ma che è frammentato, che sono le emozioni. E l'uomo attuale è in una cultura frammentata che non prende il logos dell'amore e pertanto quello che dice Margaret Thatcher, un uomo inconstance. Un uomo che si identifica con tutte le cose perché è incapace di costruire una vita. Questa è la società liquida, che si adatta a tutto, ma che non è capace di trovare quell'amore che rimane. Dove le relazioni hanno perso la sua profondità e sono banalizzate di un modo distruttivo all'identità. La famiglia, pertanto, per Karol Wojtyła era un principio anti-ideologico. Per questo l'ideologia odia la famiglia. Perché? Perché dà identità. Lo introduce all'uomo in un insieme di significati che poco può essere definito come tradizione. Una tradizione piena di senso. Questo che ha fatto di Giovanni Paolo II, il vero Papa della famiglia, consiste nella sua convinzione che il dono di amore che appartiene originariamente alla famiglia è capace di formare l'uomo e dare la sua vocazione all'amore. Questo è il significato generativo della famiglia, che si realizza in tutti gli ambiti. Anche quelli della società e per questo comunica speranza. Per questo la sua affermazione che l'avvenire dell'umanità passa attraverso la famiglia. Non possiamo sorprenderci che questo è un scandalo per il mondo, perché indica una saggezza umana che non si adatta ai piani preconcetti di un modo di pensare la cui correttezza è determinata già per chi detiene il potere. La libertà del pensiero provoca sempre rifiuto, soprattutto quando indica una conversione in quell'uomo senza perdere il controllo della propria vita.
Se parliamo di un amore originario come fonte di senso che precede l'uomo, se presenta un principio più grande della sua stessa vita e l'uomo non può controllare questo. Il grande scandalo quindi sta nel fatto che la salvezza, in cui consiste la pretesa cristiana, passa attraverso la umiltà della vita familiare. Non per fare, e qual è la proposta del nostro mondo? No, la salvezza è fare un mondo migliore. No, il mondo migliore è una cosa di Dio, non nostra. Noi dobbiamo fare un amore migliore, il nostro amore. Soltanto questo ci dà salvezza. È necessario passare attraverso questo scandalo per giungere a ciò a cui aspiriamo tutte le scritte profetiche, la vera conversione al piano di Dio. A livello sociale ciò significa trasformare la famiglia borghese che vive per se stessa, che è questa che è veramente in crisi, in una famiglia cristiana, che ha una missione specifica di aiutare a ciascuno dei suoi membri a scoprire la propria vocazione. Questa famiglia deve essere fermento di comunione per tutti gli ambiti di esistenza umana, come aveva detto il professore Francesco Botturi, come il lavoro e la nazione. Qui vediamo realizzata quella luce che illumina ogni persona e permette di sperimentare le profondità dell'amore divino che ci dà la salvezza di Dio. Tante grazie.